Tutto pronto per la seconda, premio Carnevale di Ivrea, in pista i 3 anni, non vincitori di 1000 euro in carriera. Sono in 11 dietro le ali della macchina. All'1 Imma Giuseppe De Filippis, 2 Istrice FKG Maurizio Visco, 3 Isabel Truppo Alessandro Gocciadoro, 4 Iona Matto Lorenzo Talpo, 5 Illusion Griff Andrea Farolfi, 6 Ilona Staller Treb Lorenzo Baldi. In seconda fila 7 Ispania Francesco Facci, 8 Inno dei Venti Giuseppe Lombardo, 9 I Take Liberties Vincenzo Luongo, 10 Icona Francesco Verzì, 11 Iside dei Greppi Nicola Del Rosso. Partiti. Sbaglia Isabel Truppo e così la corsa perde subito la sua favorita. Al comando dall'esterno prova ad andarci Ilona Staller Treb scavalcando numero 3 Illusion Isabel Griff, Truppo che squalificato. prova a contenere la rivale, ma passa Ilona Staller a metà della prima curva. Seconda posizione così per Illusion Griff, segue terza Imma, allo scoperto I Take Liberties, mentre la quinta posizione è quella di Ispania che precede Iona Matto, quindi Icona. Alla retroguardia ci sono Inno dei Venti e Iside dei Greppi. 400 metri iniziali in 30 e mezzo per Ilona Staller Treb, che è stata portata al comando da Lorenzo Baldi. E così a metà della curva di sinistra la figlia di Six Pack continua in vantaggio. Si completano i primi 600 metri, che la leader passa in 47,5. Seconda posizione sempre per Illusion Griff. I Take Liberties allo scoperto si trascina Ispania, mentre sembra un po' in difficoltà lungo la corda Imma. Cerca di muoversi dalle retrovie anche Inno dei Venti. 1-2,5 per i primi 800 metri di gara, con sempre al comando Ilona Staller Treb, che precede Illusion Griff, I Take Liberties che prova a rifiatare un po' in corda avanti ad Ispania, questi 4 nettamente avanti agli altri. Dopo 1 chilometro in 1:18,4 la leader prova ad allungare. Illusion Griff continua a seguirne le mosse, poi I Take Liberties e quindi Ispania. Si approccia all'ultima curva, una frazione in 15 sulla retta di là, Ilona Staller in vantaggio, Illusion Griff si prepara, anticipando le mosse di I Take Liberties, guadagna posizioni lungo la corda Ispania, che ha scelto la strada più breve e ora attende l'open stretch. Al comando Ilona Staller nei confronti di Illusion Griff, prova di dentro Ispania, Ilona Staller Treb che è ancora in vantaggio nei confronti di Ispania, Ilona Staller Treb che si stacca, vince nettamente, Ispania è seconda, al terzo Illusion Griff. 38 per gli ultimi 4, 1:17,4 ragguaglio per il successo di Ilona Staller Treb. Lorenzo Baldi allena e guida per i colori della scuderia La Vie en Rose. La figlia di Six Pack e Ursula Andres Treb si impone in coast to coast. Bella partenza dal 6 e poi tutto facile per il numero 6 dello schieramento. Al secondo finisce il 7 di Ispania, al terzo il 5 di Illusion Griff.